tutto il vetro rotto questa macchina vi lascio, venite in qua dai ci appaia il vetro ci appaia il vetro che roba ragazzi si ma schiacciamole guarda che roba tutte le macchine ferme guarda che roba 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 guarda le macchine ferme a destra e a sinistra guarda lì c'è roba ma c'è andata bene la roba ma scappavo con me scappavo con il vetro guarda quella macchina lì fai che ti vede il vetro si rotti ma scappai la scappai è parafanghi cosa? ma guarda che serve la strada e che fai dove? ma gli stai dicendo gli stai parlando guarda cosa guarda cosa